Pugno qua... Nooo! Che è successo? Che è successo? Mi ha picchiato Posso ucciderlo? No, allora Anna, vieni qua No, allora Smettetela Siamo qui su Minecraft Estremo Dove un pugno può significare la fine dell'avventura Quindi non dovete fare mai queste cose qui E' una pacca sulla spalla Non hai visto niente tu Ho visto io, ho visto Però ma c'è anche tu? Un somaro No, no, no Buoni, buoni, buoni Che vi sterminate a vicenda così Allora, io ve lo dico Se uno di noi Io ve lo dico E ricordate queste mie parole Se uno di noi muore per un pugnetto sulla spalla Io chiudo il canale Ok? No, no Adesso l'ho detto Adesso andiamo Bene Oggi sarà il giorno in cui noi Entrati qui nella dimensione tossica Con le nostre mascherine antitossico Finalmente potremo sconfiggere colui che Attenti a non cadere Occhio No, no, fermo No, ci sono Ci sono, sono vivo, sono vivo Colui che è più puzzolente Ed è una scurreggia di Alex Quando è concentrata Il poderoso Che non mi ricordo Aspetta com'è che si chiama Voxolo Vox? Voxulo Voxulon Voxulo Non mi ricordo se muore Non muore Mi sembra Non muore In salute Allora uscite anche voi Sì Sì Ma porca miseria Potevamo farlo anche l'altra volta Sì, decisamente a questo punto Uscite gli uccelloni Subito Manifostatevi Sì, siamo uccellati Bravi, bravissimi Allora dove dobbiamo andare? Dunque ci sono varie strutture In questa dimensione tossica La prima che dobbiamo visitare è Vi dico subito Perché abbiamo meritato di visitarla Ma non l'avete visto nessuno la volta scorsa? Stai zitto, sei un topo? No Ok? Non gioco più con te Basta Ok, ciao Ah, ridammi l'armatura, la spada, tutto quanto No, ok, ciao Gioco di nuovo Gioco di nuovo Anche la maschera che è molto molto buona Oddi là sotto Raga, guardate Guarda Lo scolpio è supremo Sì Quello lì è quello che ha ammazzato Alex E si è potenziato con il suo sangue No Eh, bisogna stare attenti Aspetta che lo ammazzo Uccidilo Non ci riesco Lasciamolo chi se ne frega No, è troppo supremo È meglio di no Che magari colpisci il tuo uccellone E poi muori pure tu Anna è addormentata Va bene L'importante è crederci Puoi parlare nel microfono E non nel bagno Per favore Ma non ho un bagno Nella mia stanza Brava Allora nel microfono Ci accontentiamo del microfono Il bagno un'altra volta Oggi il microfono Dobbiamo trovare Una di queste torri qua In teoria dovrebbero essere queste Che però dentro ci dovrebbe essere Il signore Che vende Le cose del Eh, ci sono un blocchetto Non c'è il signore E questa cosa qui è un problema grave Com'è che non c'è Aspetta un attimo Perché evidentemente Non è questa la torre Sono sicuro che sia questa la torre Ma descrivite la torre Cerchiamo ancora Cerchiamo ancora Non è quella torre Raga, è questa la torre Anna si deve dare una sve... Anna, datti due schiaffi Perché stai parlando come mia nonna Non lo so Cioè, per favore Possiamo fare qualcosa Ma tu sei mia nonna Parla bene Sto parlando Vedi? Guarda lassù Quella lì è molto più alta È quella la torre No, quella lì è un'altra cosa Questa qui che vedi tu qua Sembra un'antena della luce Vuoi vedere che c'è un signore là sopra? Andiamo a vedere Se non c'è Sei scema Se c'è E sono scemo io Non c'è Non c'è Non c'è Sei scema Alla fine E allora quella lì Vedi c'è ancora più braccia Quella torre là Ma non è una gara Che ha più braccia qui Facciamo una cosa intelligente Voi aspettatemi qui Sopra questo edificio strano qui Ok Sto fermo Ok E io vedo se c'è qualcosa Anna anche tu fai parte di voi Ma io voglio venire con te No, ti fermi dove ti ho detto E rimani ferma lì No, sono dietro di te Mannaggia Pippo Quello screanzato Si è perso È finita È sicuro infatti È una cosa per forza Ma se sono dietro di te Allora raga Devo ammettere che Effettivamente ci sembrano essere Dei problemi Prima di tutto È pieno di scorpioncini E anche di famigerati gormiti Quelli lì sono il peggio I peggiori Eh sì Rimettiamo dentro gli uccelloni Un attimo Perché se no fanno rumore E cerchiamo un po' di capire Dove siamo arrivati Dove ci siamo posati Perché mi sembra comunque che Insomma qualcosa abbiamo trovato Se non altro Questo blocco qui Secondo me è foca qualcosa Guarda È tutto calcolare Ma c'è per tutto Sto consultando Allora vado a vedere Aspetta Allora si può scavare Questo è già un buon segno Provo a vedere che cosa è È consulta Consulto eh Vediamo Magari è una cosa buona No Ah Cos'è Non è cattivo Non è cattivo Allora a quanto pare Avevamo scemi Perché Sembrerebbe che in questa dimensione I venditori No I lottoman Quelli che vendono i gratta e vinci No Sono rinchiusi Dentro quei blocchi Quei blocchi c'erano su tutte le torri Quindi Anna è scema Quindi sono questi Bene Ma pure tu sei scemo però che non lo sapevi Sì Tutti scemi siamo Bene Allora cosa Cosa sta Quanti occhi ha Che è successo Ma chi è la sorella di Giorgio Che fa il suo grido d'amore No No non è lei La riconosco Vabbè Allora Basta quanto ruolo Allora Ma vendono cose improbabili Allora ti vendono Una patata velenosa Per 16 copper Un oro ti danno il vetro Ma truffano Eh sì E quattro argenti ti danno una pozione di veleno Ma che c'è Mamma mia che c'è Uccidile No Vediamo l'altro No Quello qua più schifoso No Proviamo gli altri Proviamo gli altri Eh certo che proviamo Attenzione Adesso possiamo uscire gli uccelloni sapendo cosa fare Sì ma qua sotto c'è Aspetta che c'è Horribile È la fine c'è là sotto Riuccelliamoci Men che non si dica E riandiamo Attenzione eh Riandiamo in volo Vieni Mi ricordo Però non è dove stai Sì è anche dove stai andando tu Eh sì te l'ho detto Te l'ho detto Ce n'era una più vicina Ma fidarsi di Cicco Guarda È una cosa No no ma scusa Ma sei un imbecil Giriamo completamente Andiamo in quella che ho visto io Allora Cicco Io non ti so Basta È uguale Era più vicina Vabbè sarebbe meglio Vabbè in conclusione abbiamo fatto più strada Sai zitto sei un topo Nessuno ti ha chiesto il tuo parere Lei c'è un cratere Comunque In ogni caso Però noi dobbiamo fare Che c'è Che paura Allora Allora Ma non seresti morto Lo sapevo Stai zitto stai parlando Ti sparo Ti sparo Pongo fine la tua vita Dagli un pugno Fino di calma C'è il liquidame tossico lì dietro Non gli do un pugno Giorgio io ti stermino È la volta buona Non devi ridere Quando io sto per morire Perché se io muoio Finisce la serie Topo Bene Hai capito la lezione Di quello che Ho capito Scusa Per punirti Devo bruciarti l'armatura Forse No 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 Assolutamente Ah bene Allora Dobbiamo purtroppo Riuccellarci E riandare Verso il soffitto E Giorgio non può E Giorgio non può Rimane qua sotto Tanto comunque Non avrebbe aperto Nessuno Dei premi Qui Perché non ne merita niente Non è giusto Stai zitto Che sei un topaccio Rompi rompi Atenzione Brutto Eh Schifo Non ti dedicheranno mai Un cartone animato Come Tom e Jerry No no Io ce l'ho già Giorgio e sua sorella Ah Vabbè Allora Ma sono due Sono due Fa vedere E te lo sono due Aspetta Aspetta Dividetevi Sono Giorgio E suo gemello gemello Scemo scemo Bene Oh ecco qui Chi me l'ha toccato Chi me l'ha toccato No no Io ho toccato quella destra Ho toccato quella destra Ho toccato quella destra Ho toccato quella destra Ho toccato la sinistra Oh cico no Non me lo far Ammazzar Allora Vediamo qui 28 Voxpond token Prendo un lotto totem Quindi Per quanto mi riguarda Io c'ho soltanto Due Non ancora io E me li dai Anna questi Voxpond Grazie Ma quanto sei brava E quanti ne hai Sei fortissima Anna Brava Anna Vedi Anna è brava Non come te cico Che non servi Praticamente Da bene uno Figlia da bene uno Ti faccio vedere cosa trovo io No niente trovi Perché tu non hai raccolto Nessun lotto totem Non è vero Ma li ha finiti Oh Non ne vende più Perché non ne vende più Perché È come i villager Capito Che dopo che tu fai un trade Troppe volte Lui non te lo fa più Capito E questo qui allora No Quello vende le rune box Fa schifo Complimenti per essere stato attento Come sempre Sei proprio il migliore di tutti Adesso scendiamo qua sotto Io con agile mossa Mi salverò dalla caduta Aia Metti l'acqua Vedi che fa ridere Uffa Vai vai far ridere Scendete Metti l'acqua Eh che piscette No che fifoni Non è giusto Scendete Così Oh mamma mia Poi l'acqua è Cos'era Era verde Poche cose È una cosa brutta Veramente Va bene Allora iniziamo Uno per Giorgio Tieni Uno per Cico Uno per Anna E due per la Ionio Ok Pronti Inizia la Ionio Vediamo subito Adesso sicuramente Da qui troviamo Questo Però aspetta Vi dovrei dire prima Che cosa può uscire Da qui dentro Perché è una cosa importantissima Allora vi informo Vediamo un attimo Perché è molto importante Io sto consultando Quindi non vedo Non fate cavolate Che sto consultando Dunque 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 Non trovo Sono un po' stupidello Ma che è caduto Aio Che vale Che vale Aio Oh mio dio Tutto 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 Mi si è rotto Tutto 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 Che è successo Mi distrago un attimo Mi distrago un attimo Mi è rasta con tre di vita L'ho visto questo Porca di vera Scusa ma io guardavo un attimo La lista della spesa Lì del signore Che vende le robe E tu muori Cos'è successo Ma come hai fatto Ma che adesso Un attimo Mi sono fatto indietro Sono finito No è la fine Nasconditi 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 Mannaggia Questo scrum Mamma mia Mamma mia Mamma mia Ma che fa male Ma tua sorella Gli fa male Come si permette Anna stai bene? Dove è Anna? Sì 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 Sto bene Sto bene Puoi evitare di andare A buttarti nel liquame tossico Guarda me metto vicino a te Della sciacquatura Del bidet di Cico Per favore Non lo so Schifo? Vorrei vedere Bene Possiamo stare zitti E smetterla di fare versi Anna magari? Grazie Anche tu eh Cosa sei? Scusa non dico più niente Ancora? Non dico più niente Ancora? Sei un rumorofono? Eh? Come fa la mucca? Eh? Non ho capito Stai zitta Anche tu topo Tu sei un rumorofono Con un tasto solo Squit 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 E tu che rumore fai eh? Ah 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 Adesso apriamo Ha ragione pure lei Fai zitto Ah Ah Ok Eva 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 Vabbè adesso proverà Giorgio Sì Io riesco Eh veloce però Che qua già ci sei È bravo Sei un topo Veramente Chico per favore Proverà Vai Beh complimenti È una persona Veramente vincente Proverà An Aia Che cacchio sei tu Gestoid Tua sorella Di nuovo Ho un oggetto Vabbè Vai Anna Veloce Su Spedita Brava Vai Questo Come si mena No no Dai sei uno schifo Ma che pizza L'ultimo Eh ma bella Bellissimo Allora abbiamo consumato Un numero veramente spropositato Di token per niente Sto aspettando di parlare Perché Anna deve finire Di dire la sua cagata Allora Non è possibile Hanno rovinato Minecraft estremo Con questo aggiornamento Justo Prima usciva qualcosa Dai totems E che cacchio Ero una volta ogni 16 Zita Vabbè Allora Non fa nulla Vi dico che cos'altro Dobbiamo fare Questa è la parte Difficile Della giornata di oggi Seguite i miei passi Allora Per affrontare il signor Voxulon Noi Voxulon Sì Che è una rana gigante Che muore di fame Però cosa dobbiamo fare Praticamente Dobbiamo Allora Prima di tutto Dobbiamo uscire gli uccelloni Perché mi stavo dimenticando Un passaggio È molto difficile comunque Non guardatemi così Che di idea Lion sei Cos'è stato Che è successo Hai rotto un uccellone Anche il mio uccellone si è andato An alberare Anche il mio uccello si è rotto Sì bravo Non me ne frega niente Vedi di Alzarti in volo velocemente Dunque Cosa dobbiamo trovare Dobbiamo trovare praticamente Un blocco che è rotto Ci dà delle cose Che servono Per evocare Voxelon In un altro po' Quanto è forte Dice floating Dice floating Quindi se è floating Vuol dire che sta fluttuando Cosa è che fluttuo Un blocco solo No è una piattaforma Fluttuante Allora la trovo io Guarda Io la vado in su la trovo Sto facendo una fatica bestiale Ma tu sei sicuro che non fluttuo a sottoterra Come fa a fluttuare sottoterra Perché noi non sappiamo come è sottoterra Ammesti che questo qui è tipo tutto piatto E sotto c'è il vuoto Però c'è una piattaforma Eh eh Cico Qua ti ridi Può essere vero Vabbè Ma c'è un po' a ridere però C'è un po' a ridere No sei un imbecille Perché ti sei ritorta contro Potrebbe essere Vabbè allora Iniziamo a scavare Io un quarto tanto su Allora Scendiamo tutti quanti Perché mi sa che c'ha ragione Anna Non c'è nient'altro qua in giro Cioè È probabile E iniziamo a scavare qui e basta Sì Cosa c'è? Che c'è? Qualcosa mugito Sono sicuro Non ero io Non ero io Non era Cico Non era Cico Cico fa un verso più Piacevole Più bello Aspetta Allora bisogna andare con una cautela totale Guarda che se c'è quel blocchetto lì È la fine È buona finita È quello eh Allora Giorgio Ti direi quasi di scavare te Perché Tutto io Facciamo un Ma qualcuno ha una pala Perché No Dai non è vero No Non ci siamo mai fatti una pala Non è vero Ma ce l'abbiamo a casa Non serve più perché adesso c'è Anna ma Anna È addormentata Ah no Sono sveglissima No Non sei sveglissima Ah Guarda un po' Fermo Ho ragione Scrotto C'è Falo Topo Topo Maledetto Ma ero fermo io Non ho fatto niente Mi hai spinto Non è vero Non ci spinge Fai schifo Allora praticamente nel fondo di Voxpond Eh C'è tutto uno strato vuoto Eh Non ho detto Porca miseria Cico sei un pisello È veramente brutto Lo sapevo Sono un genio Voxpondiano È incredibile che Cico ogni volta che dice qualcosa sbaglia È proprio una cosa magica quasi Assurdo Adesso devi stare zitto come una mosca Perché io devo fare un'operazione estremamente difficile Sto vedendo io sto per un'operazione Cioè qua qua raga va a finire male Però è l'unica Certo anch'io No Devi stare zitto Ok ok Zitto Qua è difficile Aspetta un po' eh Allora qua Mmm Mmm Allora tocco eh No secondo me qua ci si muore Aspetta aspetta mi sto cagando addosso Aspetta Ma le iscrivi io non la vedo Sei zitto zitto Com'è com'è zitto E zitto non è che parla È zitto Sei zitto È zitto Allora in teoria sono sbarcato Potete scendere Però Qualcuno può prendere l'acqua che ho messo io Perché non vorrei lasciarla È l'ultimo che scende Ne ho altra Ne ho altra io Ne ho troppo solo da te la mia Puoi prendere Se io chiedo una cosa Non ci riesco Non ci riesco a prenderla questa Va bene non fa niente Allora scendi Porca miseria Allora dimmi non ci riesco direttamente Non mi dire che mi offri la tua maledetta acqua sporca È bellissimo qui però Sì Anna cosa sta facendo Sto facendo un buco per uscire con l'uccellone Anna puoi scendere come le altre Ma ho paura Scendi Veloce cammina Maledizione Dai Da qui Da qui vai Scendi Sei un rompimento di balle Ma te lo dico Che bello Allora Adesso che siamo qua nel profondo Il cuore tossico di Voxpond Seguitemi i passi A parte che non sappiamo quanto fa male sta roba Io spero non tanto Ma fa male? Non lo so Andrebbe provato Magari no Aspetta ma se è acqua È acqua raga non fa male È acqua Alla grande Allora siamo degli cretini Perché io mi sono cagato addosso per niente Bene Dunque in questo sotterraneo schifoso È probabile che noi troveremo Questa sorta di piattaforma fluttuante Che magari a questo punto sta fluttuando nell'acqua Voi due la prossima volta fate così Vi tolgo l'armatura La brucio davanti ai vostri occhi piangenti E noi scappiamo Dove andate non me ne frega niente Tanto senza armatura durate 5 minuti Possiamo prendere gli uccelloni? Mi sembra anche questa una valida idea Perché altrimenti qua non ne deduciamo più Quindi uccelloniamoci tutti Se si può Ok Uccellato Uccellato Aspetta che è un po' difficile però Raga è molto difficile E vieni qua ho fatto la piattaformina Ma ma tu sta scappando Quando mai era un po' che non lo faceva Allora Gianfrancioschio volante Se non scendi ti sparo No non scende E allora non sono costretto A utilizzare la via dura con te Gianfrancioschio Ti vengo a prendere Oh ma guarda lì davanti Dove? In che direzione? Cucirati Girati Quella specie di coso fluttuante No che cosa? No lì Quello lì Ah Il mostro di Loch Ness è bellissimo Oh mio Dio Wow Uccelliamolo No dietro c'è uno spirito strano Vabbè venite con me Sto andando Sto andando Chi si perde Scemo Ok benissimo Scommetto che Anna è l'ultima vero? No no sono qui vicino a te Sì Più o meno Proprio certo come no Ci crediamo tutti dal primo all'ultimo di questa carovana sfigata Oh sensi se siamo qua sotto è grazie a me Quindi smettila di prendere in giro Ma il mio uccellone Capito caro lano Perché sei in acqua Ok Ah che bello guarda il mio uccellone Oh questo Questo lo vedi? Non è questo Credo Non è questo Andiamo avanti Adesso Trovamo? Eccolo No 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 Via via Correte più veloce che potete Perché quei cosi pizzicano Ce ne sono tantissimi Ci siete? Chi è che è dietro? Ci siamo ci siamo Anna Anna come sempre Anna se non la finisci Qualcuno potrebbe fare un fattaccio e ucciderti Eh io te lo dico Raga ma perché non troviamo mai niente ultimamente? Ma è una cosa Non c'è Non c'è È impossibile Cioè non è Cos'è quell'altare? Ma descrivi un attimo guardala Perché se non ci ha descrivi L'ho trovata Stai zitto Stai zitto Non voglio sentire nessuno di voi Perché è un'operazione delicata questa Ah eccola lì E' bello capire Parlare la stessa lingua Allontanatevi Via Allora in teoria questo coso qua Anna smettila di borbottare Grazie Ah ah Allora benissimo Allora Praticamente questo coso da una uncharged In realtà ne da tre Ma da uncharged stone Ora queste uncharged stone Combinate con Una cosa che vi dispiacerà molto Che dobbiamo prendere Ma purtroppo dobbiamo prenderla E cioè il blocco tossico Quello bobo tossico tossico Quello che si toglie Scusa Dove Anna stava per lasciarci le penne C'è un coso C'è un coso Allora ragazzi Via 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 Si toglie via Ne basta una di quei cosi Sì abbiamo quello che ci serve Adesso manca soltanto da prendere Il materiale tossico La cichite Quella lì è proprio una cosa Ma ci riusciamo Sì ci riusciamo è facile Come Iron Mine Dove torneremo ovviamente Perché non abbiamo completato Tutte le sue serie C'era la lionite C'era la lionite Quindi la dimensione di lion Così La cichite qui Questa vox pond Contiene la cichite Sì è bellissima la cichite Perché cico è tossico Proprio come persona Capito Dai sì sì Cioè se ti ci avvicini Ti vengono i brufoli Ecco è una cosa È brutto È brutto Ma come ne usciamo da qui Scusate Dobbiamo scavare per forza Perché non mi ricordo Dove siamo scesi Eh ma è un poco È niente No no ti sei rotto Beh magari possiamo Venire fuori da questa struttura No Ci facciamo un pillar E basta Cioè Anche Anche io i blocchi ce li ho Voi ce li avete E anch'io Con gli uccelloni è impossibile Uscire ve lo dico No non è vero Io non ho un cacchio Io ce li ho Ne ho portati un Mamma mia Un mamma mia Vediamo un po' Allora io potrei Questo qui è Ah ma Comunque ragazzi Ci pensate Questa dimensione è una delle più belle Perché questo materiale qua Si chiama Ferro degradato Cioè tipo arrugginito Capito Perché è tutto Come se fosse una civiltà Che è sprofondata In un mare di acido E si è intossicato Popola cichite Popola cichite Si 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 Se il mondo fosse nelle mani di Cico Andrebbe a finire così Istantaneamente Diventerebbe Sì però sarebbe bellissimo E anche tu Sì si si Non puoi rimanciarti 5 minuti da vedere Un attimo Però poi non da viverci Eh si si Cambia le cose No non sto cambiando Sono spoccata E beh buon per te Noi no E io non ho più i blocchi Giorgio me ne presti Tieni Sì signore Grazie sei veramente Un topo amico Basta grazie Molto gentilo Quindi oltre a questa cosa Occhio a non sbucare Sul Eh Che è successo Di nuovo Anna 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 sei avvelenata Ti sta sturando No Giorgio Aiuto Fermo Maledetto ratto Che cos'era Che cretino deficiente Imbecille Catotonic Strataparto Ma cosa c'è Cos'è Cos'è Il blocco tossico Deficiente Cosa sarà Ma io l'ho toccato Io non ho fatto niente Eh parrebbe di sì Ma non lo sbucate Non sbucate Comunque allora Il materiale tossico Lo posso prendere Ce l'ho adesso L'ho preso già io L'ho preso già io Chissà come ha fatto Anna A prenderlo Non è che c'è finita Dentro a caso Allora non sbucchiamo Perché è pieno Eh raga No vieni qua Sì Allora Giorgio può sbucare Farsi un Ok perfetto Tutta morta Benissimo Ok Chico sbuca Con attenzione Bravissimo Bravissimo Ok Allora io direi che questo qui È un ottimo momento Anche forse per fermarci Perché abbiamo ottenuto abbastanza Bisogna soltanto Anna mi presti il Mi dai il Vox Toxic Waste Grazie Eh Magari senza fare il mutismo Perché sai E pure questa Va che non si sa mai Ma pezzo di somara Una ne hai preso Se ne servono otto Ma io ne ho quattro Io ne ho quattro E io una ne ho trovata Dammi i quattro Giro Tieni Tieni Grazie Ok ce ne mancano Altra una La prendo Aspetta faccio io Mi espongo io a questo rischio Ok Fatto Adesso riemergo un attimo Con cautela massima Perfetto Abbiamo tutto quello che ci serve Prossima volta Non dobbiamo fare altro Adesso Qualcuno ha una crafting table Per caso No No Che Bravissima Stai prendendo il legno Stai prendendo il legno No ce l'hai io Anna stai prendendo Anna Non ce l'ha Non ce l'ha Non ce l'ha Anna fai schifo No io ho del legno Sono molto stupido Guarda Ok Io non so Ti sto facendo Quanto siete faticosi Da giocarci insieme Allora ti ho guardato Ci leggiamo Adesso Somara Grossa No era per dire Grossa Non grassa Scusa Cioè intendevo Grossa Anna vieni qua Anna i pericoli Ci sono i pericoli Vado a morire VoxFund Torna indietro Vieni qua Sei bellissima Vieni qua Vieni qua Esile come un filo d'erba Adesso Bellissima Ok Quasi come Cicco No Sto andando E stavolta non tornerò più Dai smettila Per questa volta Ci fermiamo La prossima volta Uccidremo Voxolon Se non ci ammazza lui prima Bene Lion, Cicco, Giorgio e Anna Out E stavolta